famiglia Salemi ha sofferto molto per via della malattia della sorella, venuta a mancare molto piccola. È stato un dolore straziante. La storia di Silvia Salemi è segnata da un dolore profondo, la morte della sua sorellina Laura, scomparsa a soli 5 anni per un'insidiosa malattia. Un dramma che ha colpito la vita della cantante, trasformando la sua infanzia in un percorso di silenzi e lutti. Silvia, oggi conosciuta per le sue melodie e per il suo talento, ha vissuto esperienze che l'hanno forgiata, ma che, al tempo stesso, l'hanno costretta a confrontarsi con una realtà straziante. La malattia della sorella è un capitolo della sua vita che non ha mai potuto dimenticare, un vuoto che ha segnato profondamente il suo cammino. Nel raccontare la sua storia, Silvia ha scelto di aprirsi con un libro intitolato La voce del cassetto, dove con delicatezza e coraggio rivela il trauma che ha vissuto. La salute precaria di Laura, che ha lottato contro una malattia incurabile, ha avuto un impatto devastante sulla sua famiglia. La vita di tutti noi è cambiata, ha confessato Silvia. La mia nascita è avvenuta in un contesto di grande angoscia, e la consapevolezza di dover affrontare la perdita di una sorella mi ha portato in un profondo silenzio. La sua storia, quindi, non è solo una testimonianza del dolore, ma anche un percorso di rinascita. A distanza di anni, Silvia ha trovato la forza di raccontare questa esperienza non solo come un atto di memoria, ma anche come un segno di speranza per chi vive il dolore della perdita. La malattia di Laura ha segnato un'epoca nella vita di Silvia, e la sua morte ha lasciato un segno indelebile. Silvia Salemi e la malattia della sorella, ecco cosa ha rivelato. Silvia Salemi ha recentemente condiviso il suo racconto toccante riguardo alla malattia della sorella, Laura, la cui vita è stata spezzata dalla leucemia. La cantante ha descritto questo grande dolore attraverso il suo libro, La voce del cassetto, dove espone non solo la malattia di Laura, ma anche l'impatto devastante che questa ha avuto sulla sua vita. Dopo la morte di mia sorella, sono piombata nel silenzio, ha raccontato Silvia. Questo silenzio è stato il riflesso della sofferenza che la sua famiglia ha affrontato. La perdita di Laura, avvenuta quando Silvia era ancora molto giovane, ha rappresentato un trauma che ha segnato il suo sviluppo emotivo e relazionale. Silvia ha anche rivelato che la scoperta della malattia di Laura era stata un colpo duro per la loro famiglia. Mia madre scoprì di aspettare me nello stesso momento in cui seppe che la malattia di Laura era incurabile, ha spiegato. Un legame complesso e tragico quello tra le due sorelle, dove la speranza di una nuova vita si affiancava a una perdita incolmabile. L'affetto che Silvia provava per Laura, pur non avendo condiviso con lei molti ricordi, è rimasto presente e profondo. Ho avvertito la sua presenza come un angelo custode, ha confidato la Salemi, sottolineando l'immenso amore che riesce a esprimere, nonostante i pochi anni trascorsi insieme. Chi era la sorella di Silvia Salemi? Laura, la sorella di Silvia, ha lasciato un'impronta indelebile nella vita di quest'ultima, anche se la loro interazione è stata breve. Laura ha lottato contro la leucemia con la purezza e l'innocenza di una bambina di soli 5 anni. Nell'immaginario di Silvia, Laura rappresentava un simbolo di bellezza e fragilità, un'ombra luminosa che ha sempre accompagnato il suo percorso di vita. Nulla potrebbe descrivere meglio il profondo senso di perdita che Silvia ha vissuto, se non le parole dolci e genuine pronunciate da Laura prima di morire: lascio tutti i miei giochi a Silvia perché Silvia è una bimba buona. Una frase semplice, ma densa di amore, che continua a risuonare nel cuore di Silvia come un canto di speranza. Laura è stata una prova concreta dell'amore fraterno, un amore che, nonostante la brevità della sua vita, ha avuto il potere di influenzare i sentimenti e le scelte della sorella. Questo legame ha assunto contorni sempre più simbiotici, dove Silvia, nel corso degli anni,
ha cercato di mantenere viva la memoria della sorella attraverso il suo talento e la sua musica. È stato il dolore che mi ha permesso di comprendere la bellezza della vita e dell'amore, ha affermato Silvia, riservando per Laura un posto speciale nel suo cuore e nella sua carriera di artista. Riaffermare e rendere omaggio a Laura è diventato un faro guida per Silvia, che ha imparato a trasformare il suo dolore in arte, per onorare la memoria della sorella. L'emozionante scoperta di Silvia Salemi, ha ritrovato la voce di sua sorella Laura. Un momento cruciale nella vita della cantante è arrivato quando ha trovato un audioregistratore che conteneva la voce di sua sorella. All'improvviso, ho avuto l'impressione di riascoltare parte della mia infanzia, ha dichiarato. La registrazione conteneva le parole di Laura, che le diceva di lasciare tutti i suoi giochi come un gesto d'amore prima di andarsene. In quel momento, il mio cervello ha capito che potevo parlare nuovamente. La consapevolezza di aver avuto una sorella mi ha fatto fibrillare, mi ha fatto rinascere qualcosa dentro di me, ha continuato la Salemi. Questo ritrovamento ha segnato l'inizio di un percorso di riscoperta per Silvia, che ha iniziato a esprimere se stessa attraverso l'arte e la musica. Ho ricominciato a cantare, a dare voce ai miei sentimenti e ai ricordi di Laura. La sua presenza è diventata per me un angelo custode, un'ispirazione che mi ha accompagnato nel mio cammino, ha raccontato. La musica è diventata allora la via per riappacificarsi con il dolore e per celebrare la vita di Laura, mantenendo viva la sua memoria attraverso ogni nota cantata. La storia di Silvia Salemi è dunque un racconto di dolore, ma anche di forza. Ha trasformato l'assenza della sorella in un'opera di amore e arte, dando vita a un messaggio di speranza per chiunque affronti il dramma della perdita. Con la sua musica, Silvia continua a donare voce non solo a se stessa, ma anche a tutte le storie di vita spezzata da malattie invisibili, rimanendo un faro di luce e forza per chi vive situazioni simili.